è rosso qui, olè, ciao grazie rosso per Moliglio, ci saluta e ci ringrazio Jack Bonaventura Jack di Cuori, due minuti, due a zero set pieno di Jack Bonave, Jack di Cuori, Jack Bonaventura fantastico la casa che c'ha la cantina la casa che c'ha fatto da 40 metri da 40 metri 5 e 2 mettiamo già si deve assurvassi qua a partutto Amos Rodriguez che è largo otto metri mentre diamo se riusciamo a passare un passaggio no quando il signor gioco il signor diago ci permetteranno di fare un'azione eccola qua Karim The Dream, Karim The Dream, Karim The Dream, Benzema senza gli usi gioco, senza buono specialista Karim, bene, ma prende in giro anche i riposi del Burisha Dortmund, bravo Karim The Dream, così Sì, ma no, è da sotto il settore ospite, bravo Karim, sportiva, mandatura, boom, questo è un super gol, me lo sa, andiamo, è cattivo, è cattivo, è cattivo, chiedi, rossa, rossa, ACR, ACR, CR, 7, è un giocatore completo, è un giocatore infinito, è un giocatore meraviglioso, va a abbracciare, innamorata va a abbracciare, ecco lì, 5-0, al 45, medico ogni 10 minuti per il Real, 7-0, mamma mia, mamma mia, droga, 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 droga per tutti ieri, Rüdiger, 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 un super gol di Ruda, Rüdiger, una, è evitato, merita, bello, set pieno, Jack Bonave, Jack Bonave, Jack Bonave, uh, up and down, 1-0… perde… 3 a 0, 3 a 0, 3 a 0, 12 a b, 3 a 0, 3 a 0, 3 a 0, the lobby. Cucca! Cucca! Cucco! E' un trattore! Un super goal! Metto qua a Toni. Olè! Olè! Alè! Alè! Dal Madrid! Mamma mia! Cosa? Sì, no, vabbè, io la catticchio. Sì, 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 la senti? Alè! Al Madrid! Alè! Toni Gros! Alè! Toni Gros! Alè! Toni Gros! Su! Con la calma si risolve tutto! Con la calma si risolve tutto! Kareem The Dream! Kareem The Dream con il Cipo! Sempre solo lui! Magnificamente lui! Infinitivamente lui! Kareem The Dream! Kareem The Dream! Vai, Zepa! Sì, non lo dico che vuoi fare! 4 a 2 con il Cipo! 4 a 2 con il Cipo! Si fa! Si lascia cadere dal cartellone pubblicitario! Non arriva ancora Rich Queen! Vieni! E' giocato! Dai! Come cazzo hai fatto! Goal! Moooo! Aspetta che questo lo salvo! Mamma mia! Troppo spazio che li avete lasciato! Ciao! Buono! Buono posizioni del CR! Ciao! Ma CR! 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 7! 7! 7! Mamma santa! Che giocatore! A breve su Futan! 4 a 0 CR7 Magnifico Da lontanissimo Che bella punizione Set pieno Arrivederci Mamma mia Look at that